Ciao a tutti. Il narcisista, nonostante sia un uomo adulto, è rimasto infantile e i suoi comportamenti ne sono la dimostrazione. Il narciso va soggetto a diverse dipendenze, tra le quali alcune sono tenute ben segrete. Ma andiamo con ordine e scopriamo che cosa nasconde il narcisista. Una delle tante dipendenze del narciso è l'utilizzo adolescenziale, spasmodico, del cellulare o del computer, come ad esempio inviare continui messaggi oppure video, molte volte piuttosto spinti. Inoltre la maggior parte di loro soffrono di teledipendenza, che è una forma di dipendenza psicologica, nonché una delle cause nello sviluppo di atteggiamenti compulsivi, estremamente difficili da controllare, che possono generare stati di disordine psicosomatico con segnali di matrice psicocognitivo e fisiologico. Alcuni psicoterapeuti sostengono che il fatto di non essere in grado di addormentarsi senza rumore di fondo è molto comune nelle persone che soffrono di problemi di salute mentale ed è una risposta traumatica alla paura dell'abbandono. Il rumore inganna il tuo cervello nel pensare che non ti stai addormentando solo. L'esasperante sentimento di vergogna del narcisista è spesso l'origine delle sue numerose dipendenze. Infatti, ogni volta che si verifica una ferita narcisistica, lui tende ad alterare il proprio stato d'animo facendo uso di sostanze come l'alcol, la droga, gli psicofarmaci, oppure dedicando tempo allo shopping, al gioco d'azzardo, alla pornografia e al cibo. Anche l'esercizio fisico è una forma di dipendenza che serve per avvalorare la sua maschera. Inoltre ha un'assoluta dipendenza dalla madre o dal padre o da entrambi i genitori. E qui entra in gioco un'altra situazione problematica, come il complesso della madre morta, che sta a indicare quel processo per cui l'immagine di una madre premurosa e vitale si trasforma in una mamma non curante e anaffettiva. In realtà la madre non è effettivamente morta, ma lo è psichicamente per il bambino, che sperimenta un deduttivo vissuto di perdita, di privazione, tragico e opprimente. È dipendente anche dal suo credersi onnipotente e dal suo rifornimento narcisistico quotidiano. Tutto ciò fa comprendere che gli individui con tale disturbo sono inclini alla dipendenza, ovvero da se stessi. Si potrebbe dire che Narciso sia dipendente dai suoi segreti e dalle sue stesse menzogne. Per di più, non dimentichiamo che il narcisista soffre di una vera e propria dipendenza affettiva. Ed è per questo motivo che quando la partner tenterà di chiudere la relazione, il narciso entrerà in una sorta di confusione mentale e di angoscia, tanto da smascherarsi mettendo in atto ogni forma di manipolazione psicologica e spesso azioni violente pur di prolungare il rapporto di coppia. Anche il senso di solitudine gli crea la dipendenza affettiva, tanto è vero che è veramente molto difficile trovare un narcisista completamente solo, poiché è chiaramente più facile vederlo implicato in una relazione, oppure alle prese con una nuova preda, o addirittura con qualche ex partner. In poche parole, il narciso dipende totalmente dalla sua vittima, in quanto gli rifornisce una costante energia vitale. Tutto ciò fa comprendere quanto il narcisista e la dipendente affettiva siano una perfetta coppia a incastro, dove si dà origine ad un ecosistema che si alimenta in virtù dell'interconnessione tra le loro due personalità. Infatti, la vittima necessita di un soggetto che imponga una certa autorità, mentre il narciso ha l'esigenza di relazionarsi con una persona da poter dominare e controllare. Con il trascorrere del tempo, questo tipo di incastro diventa molto pericoloso e difficile da districare. Ecco perché è fondamentale essere consapevoli
della propria dipendenza affettiva, che è quel meccanismo che porta a relazionarsi con persone estremamente abusanti. E tu conosci qualche dipendenza segreta del narcisista? Racconta qui sotto nei commenti. Ricordati di iscriverti al canale e di attivare la campanella, così potrai ricevere le notifiche per i nuovi video. Grazie per avermi seguita.